Fear the Walking Dead, stagione 4, episodio 15, live reaction. Cominciamo. Penultima puntata. Alla fine ne fanno due. Oggi una, mi aspetto la settimana prossima. Oggi diremo addio a Jimbo. Non voglio. Oggi sono tutta rosa, non so per quale motivo. Io rifletto le pareti della mia stanza rosa. Non lo so. Vabbè, è un video rosa questo. Qua intanto questi sono ancora fuori dall'ospedale. Al? Che fine avrà fatto Al? Arriverà... Come te, come te Jimbo. Simpatico. Perché l'hanno fatto morire? Ecco, non sa come. Si è messo in questo casino. Cesare qui che sta vagando per la stanza. L'ho svegliato, stava facendo il riposino. Povero. Vitamina. Al ci sei, arriverà a salvarli tutti Al. Io già me lo sento. Strand! Ehi! Alisha! Ciao Strand! Ti amo! Ciao! L'ho acquistato le ascelle. Mamma mia, sono troppo rosa. Forse è la valigia che mi riflette la luce. Io ho una valigia fucsia. Potrebbe essere quello. Adesso cerco di spostarlo. Non lo so. Forse è meglio. Nessuno. Alicia, è tu? Sì. Sono... Alicia! Sono con Charlie. E vai! Però c'è un coccodrillo famelico. John? Sì. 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 Li recuperiamo. Se non li morde il coccodrillo. Se non li mangia il coccodrillo. Morgan? Morgan. Siamo bloccati. Ecco. È colpa sua. È colpa mia. Cioè? Cosa fa? Ecco. Resistite. Ti capi? Dobbiamo trovare Al. Con l'ascensore? Possono scendere. Giusto? Ecco. Ma certo che torneranno. Certo che torneranno. Oggi ho da bere una bevanda detox messa in una bottiglietta d'acqua comune. È buona, sa di anguria tipo. No. Non. Cosa. Ma. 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 Eh già, Alicia non è riuscita ad ucciderla quando doveva farlo, lo secondo me. Comunque i coccodrilli possono uscire dall'acqua, io non lo so, quelli sono lì proprio sulla riva. Una vasca da bagno, abbandonata, così. Sì, ok, lì ci sta uno per volta. Che è? Sangue da dove? Dal naso? Ah, eccola lì che l'hanno... Sangue dalla ferita, certo. Che si sta infettando. Ti ha colpito per bene, zia. Wendell. Eh già. Sempre questi sandaletti con le calze dentro, non si possono vedere. Jimbo! Mo' si butta. Lascia lì la radio però, zio. Non suicidarti con la radio. Nei pantaloni. Vai! Aspetta Morgan, che cosa? Fammi suicidare in pace! Io sono qua che sto facendo il buy. Buttati. Ah, quindi vuole diventare... Vuole diventare uno zombie. Ah, gli vuole pisciare addosso, bene. Pissing. Perfetto. Dai che lo fai andare fuori di testa. Oddio, imbarazzante. Ho, l'ho. Ho, l'ho. Ho, l'ho. Buongiorno. Questa vuole la ricetta della birra, te lo dico io. Ecco, dammela. Sì, sei un coglione di prima categoria, ti stanno facendo morire, perché? Non poteva morire questa Sara qua, inutile. La chiameranno la Jimbo Beer. È una birra eccezionale. Non gliela vuole dare. Le ha dato pure di rompersi il collo. Uh, hanno trovato una canoa queste. Bene. Vai. Ammazzala. Dai! Ma che è il più? Ammazzala. Ammazzala. Oh, là. È morta? Da sola? Quindi? Fagli un buco in testa. Forza. Minchia, cos'è? Se è morta è la peggior morte di un villai, cioè. Ridicolo. Ma che cosa sono? Ma è stata Hala liberare i cosi Sicuramente Erano pieni di zombie Si corridoi Cesare è lì sul tappeto che dorme Adesso quando viene freddo lo porto qua sulla poltrona con me Non ho capito come fanno sapere dove è il generatore Dettagli E' uscita Hala Vedi che sono morti questi Eh si Hala Dove sei? Hala Chissà perché cosa sta Hala Sempre per Alicia Non lo so per cosa sta Hala Cosa ha detto? Vado a cercare il mio camion Cosa ha detto? Cosa dice? Ok quindi se n'è andata Un po' di alcol Forse no Sarà il cocodrillo Che lì che sta scorrazzando Non lo so Ah no Lì che è il camion Corrazzato Sì vabbè Ma dai non era così tanto alta l'acqua allora Madonna Ci passa quel camion Capirai Ok L'ora dell'aperitivo Mica Potevano passarci pure a piedi Vabbè Vabbè Hanno finto le armi Forse Non hanno più niente Salite Chissà se è sulla Marta Hai trovato il cappello Grazie Ti do la caramella Non ce l'ha la caramellina Dammi un goccio Ma gli dice È una stronza Forza Ecco Adesso vuole rimanere A fare da diversivo E dovrebbe farlo Jimbo A questo punto Ok Certo che Luciana è d'accordo Stronza Questa non sta bene Dice Ma lasciami morire in pace No Sì Ciao Jun Mua Baccioni Hai fatto bene A mangiarti la caramella Dovrebbero cominciare a ucciderne uno per uno Attraverso la grada Attraverso La rete No Veloce Come facevano fuori dalla prigione Dai su Forza Continuano ad arrivare Ok Però Se ci stiamo sotto In tre o quattro Ma che bella Marta Bellissima Piena di catrame In faccia Ti abbiamo salvato la vita Stronza F***a Ecco Sarà lui a ringraziare me Perché Cosa ha intenzione di fare Ok Stronzo fino all'ultimo Jimbo Vai Capisco che sei arrabbiato Volano zombie Dopo tutto questo tempo La batteria funziona ancora Wow Sbrigatevi Via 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 Wendell Veloce Porta Jim Dai Ecco Ecco Delle cose da posso perdonare Vai vai Entra in quella cazzo di Ambulanza Che funzionerà ancora Magicamente Grazie Delle Delle Grazie a tutti La morte è una certezza Per mediano tutto quello che hai fatto non lo è Quindi è meglio morire Poi questo col sole pure Già c'è la febbre, mettiti all'ombra Che succede? Morgan? Un elicottero? No Che succede? Appunto Ti faremo scendere dal tetto Ecco si è trovato con John God, John? Yeah, yeah I'm not gonna leave you high and dry Look, there are too many walkers for you to get through in here This morning I was on the island Caught about one of the largest gators I ever saw Then I drive here in a swap van Helping stitch up a woman who just tried to kill everyone I care about Seems like anything's possible We're in position Alicia? Yeah, Morgan You told me to help people That's what I'm doing We're all here, Momo She's right We all came back Anche perché erano tutti insieme We heard you, Morgan But you're wrong No matter what you think We meet you Ecco, abbiamo bisogno di te Morgan Ti amiamo Sembra un meeting degli alcolisti We shouldn't be doing this I'm afraid to stay away for that We already are Where the hell did you get that from? Pass it on the way out Engine's dead But generator for the hydraulics Still purrs like a kitten You're ready to do this? Let's bring him down Ah, quitiamolo giù You should leave Now Ecco Stay zitta Prima che t'accetto la testa Con l'ascia Oh oh Stanno arrivando Tutti sul tetto un'altra volta Ti immagini? Non ci arriva È troppo corta Non lo so Aspetta, aspetta Che c'è una corda Forse sì, ce la faccio Ma mica lo doveva uccidere? C'è Già morto Vai Tiene, tiene Vai Fino lì c'è arrivato Poi Abbiamo un altro morso? Qui l'ha preso Da lì Vabbè Tanto arrivano altri zombie Ciao Troppo lenta Luciana Insomma Vai Morgan Devi saltare Minchia Madonna Oh Minchia ce l'ha fatta Scendi Ciao Jimbo Ciao Jimbo E ora Sono tutti lì E vai Tutti sul camion Dei pompieri Bene Ottimo Al Dove sei? Allora Quindi Quindi Ok ci pensa lui Cosa fa? Si butta giù uno Gli da la ricetta vai Sì, sì. Sì, ciao. Dove li trova tutte queste robe qua? Sara. Sì? Ok, c'è un ingrediente segreto. Come se li copiavamo la ricetta, no? Sì, c'è un amico anche se puoi crederlo, ma sì. Secondo me ci ha piaciato dentro pure una birra. Un po' tendenze strane questo Jimbo. Oh, che soldo. Scusate. Hop, via. Vai, un altro allarme. Ciao, Jimbo. Bye. Bye, Jimbo. Dov'è Hal? Hanno pure trovato il suo furgone e manca lei. Dov'è andata? Ma che dobbiamo cercarla? Questa la dovete uccidere, non la dovete cercare. Quindi? Insomma, se riesce a trovare gli ingredienti che gli ha dato dalla Repubblica cieca, questo e quell'altro. Jimbo. Jimbo Beer. No? Ah, sì. he had a name Augie Sales he died so we could make his beer I'm not calling it whatever chicken shit name some marketing company told him to give it we need to give it a name that means something Jim Sales? Jim's Brews Jimbo Jimbo Brews Jimbo's Beerbos Jimbo's Beerbos Jimbo's Beerbos la pace prima della tempesta che ansia troppo calva la situazione andiamo a trovare Al Morgan Virginia andiamo in The Walking Dead che ci pagano di più e lui voleva venire ecco l'unico che voleva venire con me è morto ok together forever The Walking Dead perfetto oddio l'ha trovata l'unico che era attraff Reesebosch orale acyj ciao Jimbo ora sei forte fortissimo ci vediamo per la recensione